La quinta parte della se... No, no, la settima stagione di Harry Potter, no La quinta parte del settimo libro film di Harry Potter 7 E i regaletti del decesso Ricomincia, bus, con i nostri eroi magici Che hanno appena ascoltato la storia dei regaletti del decesso E si fanno delle domande, dandosi delle risposte Che ne pensate? Cazzate Stavo a perdere tempo E io de tempo ne so a pa' chi, bus Ed è bello qua che si chiedono pure E quale dono vorreste? Facile La bacchetta Il mantello La pietra Dicono tutti e tre è una cosa diversa Questo fa a pensare È una cosa carina Ah, il mio vorreste il mantello? Stano sì che ha, eh? È il più utile Il potere del green screen Con la bacchetta sarei fortissimo La pietra, la mia mammina Ma comunque tutte cazzate Sì, sono sempre tutte cazzate E poi si avverano Volte a porta che torna A camera dei cazzi dell'artri Sempre tutte cazzate Ok, forse può essere vero Scendono al piano di sotto Ma lo stava a far te Il che? Vabbè Noi andremmo Ma siete appena arrivati Rifiuto l'ospitalità No Qua Xenofilius Confessa a caso In realtà Harry vede la stanza di Luna E capisce che manca da settimane Perché è tutta imporverata Perché è stata rapita Ma che cosa ha rapita? L'hanno salvata dal regalo di Natale Anzi, namo se n'erri che mo' esplode Faceva la fine da madre Hermione Ok E lui fa il pezzo alla Lily Scudo Manopotte Gli è barica la strada Per l'una Come tu madre Harry Az Non accarezzi il precertissimo cortesemente Chi l'ha presa? Sto cazzo Harry Sto cazzo Ma chi fa che l'ha presa? Voltemort Ah, a te te nome? Arrivano i mangiammerda Mangiamorti Che so di nuovo di spermatozoi volanti Oh, ma io veramente Cioè, poi dici No, ma questi sono professionisti Sceneggiatori Come qua sto negannarsi So c***o Professionisti Prima che scopi Ma lo sai perché prima Non l'ho fatto che scopi? Perché nel capitolo La scena era che scopi Ma solamente perché c'era nel libro Non è che ce l'hanno pensato tanto E poi sì Rifamo come ci pare Ma questi rivolano Quindi quando sono andati a Chiappa Harry Sono diventati coglioniti Non volano più E adesso rivolano Sono dei def***i No, ma venite a dire Che i sceneggiatori Sono dei f***i Basta Sbrocco quando vedo ste cose Perché prima Prima le scopi Adesso rivolano Come al quinto film Ma mi devi dare un motivo Perché hanno usato le scopi Basta, basta Per me divento cattivo veramente I professionisti E' pulito Pulì ma la trama Dei cose belle E buttava la merda dentro Che boh Sparono a caso Lo devono catturare vivo Harry Ma vabbè In teoria qua Esplode il corno L'avevo detto io Che crea un diversivo E se smaterializzano Via Se smaterializzano In mezzo ai germitori Ma che cazzo Ma te pare che bucio de culo Questi stanno qua Proprio dove sono poppati loro Ma come l'hanno trovati Eccolo Ferrir Ma allora questo chi è? E hanno tagliato un mare de roba Ma perché? Ma metti una scena su tre Questi devono capire le cose Grazie a tutta sta storia Parlando di Periwell Harry si ricorda Che lo ha già sentito Sto nome Da Orvoloson Da Gaunt L'anello Si era de Periwell Io avevo detto che era pure quello De Serpeverde Ma onestamente non so Se poi si è passato a Salazar Io dicevo la collana Però me sono sbagliato Scusate scusate Ma comunque Vabbè l'hanno tagliato Perché tu non puoi saperlo Perché Gaunt Non te l'hanno mai fatti vedere Mai detti Mi pare Harry ci arriva Ricordandose de quei ricordi Chef Sean Cordy E su quell'anellino Con la pietrina particolarina C'è stava il simbolo Dei doni E quindi la risposta È doni Versus Horcrux Silente voleva che Harry Li raccogliesse Ma dove può essere Quest'anellino E quindi la pietra Il boccino È dentro il boccino Ci arrivano Pensando E poi manca solo Azz Ecco cosa cerca Volte e volte Per questo Dalla caccia I bacchettari I fabbricanti De bacchetta Per la bacchetta Di Sambuco Quindi Il mantello di Harry È un regaletto Del muori Titolo del film La pietra È nel boccino Ma spacca la spada No? Horcrux spacca Vuoi che non spacca Sta pallina In effetti Non si può fa Devi svelare l'arcano Per aprirlo Coincide tutto No che non coincide Ma come no? Perché? Ma allora perché Silente Non t'ha detto Ma quello non diceva Mai un cazzo Vero? Perché voleva Che ci arrivassi da solo Come ha sempre fatto Silente Socrate Socralente Poi se me l'avesse detto Magari gli avrei fatto Come Termio Gli avrei fatto Sì vabbè Ma mo che so convinto Io Capito come E poi se sentiva Radiopotte Nome cringe Ma no è l'usiniero Io lo sapevo Che la tagliavano Tutte ste scene Filler Che ha radio E Radiopotte Guardate dove vi mette? No Vabbè È una radio Clandestina Condotta da Lee Jordan Sotto il farso nome De River Remus Sotto il nome farso De Romulus Hai capito Robolo Revo E la lupa Con Cigredo Io non Denzel Royal De Heasley Eccetera E vengono a sapere La triste notizia Che Ted Tonks Il padre di Ninfadora Dirk Caswell E Gonci Tre dei cinque Che t'ho detto prima Sono morti Sono stati ammazzati Dai mangi a morte Mentre Unci Unci E Dean Thomas Sono stati catturati Ma tanto Ted L'hanno super tagliato Quindi pace Ma fanno anche discorsi belli Del tipo Cosa dici A che obietta Che in tempi così pericolosi Valga il detto Prima gli italiani Prima i maghi E che se no Sei babbanista Al contrario Sei maghista E Kingsley Direi che tra Prima i maghi A prima i puro sangue A prima i mangiamorte A prima gli italiani Il passo è breve Buonista Babbanista E guarda che C'è negru Ed è proprio Mentre parlano Di tutto questo Della bacchetta De Sambuco Del fatto che Tu sai chi La cerchi Ma figurate Se volto Non direi un nome De morti Eh non dovevo dirlo Dicono il tabù E vengono beccati Dai chermitori Perché Harry sta sopra Pensi Harry Mentre qua Pausa Il seguimento Sì mo Mo lasciano scappà C'è No no proprio Aspè aspè Damogli il vantaggio Via gabbataglia a caso Minutaggio sprecato Anzi E veder radiopotte E tutte le altre cose Nessuno che dice Nincantesimo Manca a pagarlo Dieci galeoni A sillaba Tensione Ermione Che capisce Che non glia faranno mai E sciocca una filattibus Sulla faccia del prescelto Che intanto C'ha una visione Dagli Voldemort È a Nurmergrad Nurmergrad Nurmergard N-na prigione Ma na prigione Con nome Con le vocali E consonanti Che seguono Uno schema logico La prigione Costruita per volere Di Grindelwald Dove c'è finito Pure lui Quando Silente Ha catturato Destino Beffardissimo Voldemort Gli chiede Do sta la bacchetta De Sambuco Ormai pure il pubblico Sate che stiamo a parlare Qua Gli spiattella tutto C'è la Silente Invece Lui dice Che non ce l'ha mai avuta E Voldemort Tu menti Forse si Forse no Vediamo i film dopo Non gli dice niente Perché erano amici E forse di più Voldemort Ci arriva da solo Poi Negli ultimi anni di vita Grindelwald Si pente Delle sue malefatte E poi more Almeno nei libri Non da merda Ma piandolo per culo A Voldemort La bacchetta Non sarà mai tua Papà Platano Capito E son meglio io Come cattivo Facile i tempi tua Corbume economico Eeeh Grindelwald Perde i sensi E mai più Li troverà Tutto questo che t'ho detto In quattro frasi dette Il mini spieghino No ma complimenti eh Lo spazia la trama Proprio da qua Fino a Doomstrang Harry diventa gonfio Peggio d'azzi Ai tempi d'oro Chi sei tu No chi sei tu Scabior Scabbor quello là Ma almeno diteli I nomi dei filler Eeeh No tempi Alla Vernon Dusley Ma che c'hai La mucca pazza La mucca cruciata No tu che ha Cioè Io no Tu si De che casa da sei A chi si figlia Serpeverde Eeeh Dicono tutti così E poi non sanno dirci Manco tu stas Alla comune Nei sotterranei Ci sono andato al secondo firm Ti dice male Nei libri Dice pure questo E loro fanno Forse stiamo a sbagliare E io da sta domanda Mi chiedo Ma so segrete Esa le comuni Perché Ma se io ho due amici Da altre casate Non posso invitarli No Va bene Devi fa amicizia Per forza Con quelli Della casata tua Rivalità Accentuatissime Come Zalle E tu bella Pulsella Penelo Penelope Light Mezzo sangue Ti piacerebbe Hermione Blah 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 Eeeh Per cortesia Poi si ferma a guardare Vernon E c'ha l'illumossinazione Non è che riconoscono Hermione Dal giornale E quindi Con chi va a gire Hermione No Oh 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 Regà Avemo presa I ripotte Ma che davvero Non ci credono manco loro Finita così Perché si è sbagliata Di Voldemort Chiamatelo subito No Perché Greyback Non è un mangiamorte Eh è un lupo mannaro Che schifo E allora via E dove Dove stanno i mangiamorte A Villa Malfoy I germidori entrano tutti felicini Ci abbiamo Harry Potter Ci abbiamo Harry Potter E sono accolti da Ex moglie di Tim Burton Lestrange Che prima di chiamare Voldemort Col marchio nero Siccome tutta la famiglia Non sta a fare proprio Le bellissime figurissime Vuole essere certa Che sia veramente Harry Potter E chi è che lo conosce da anni Draco Allora Guardalo bene Ma bene eh Harry Potter questo Eh? Eh? Che dici? Oh non lo so E Draco Non vende Harry Le palle I boccioni veri Ve lo vedete al posto suo L'hai riconosciuto subito Eh l'hai riconosciuto Perché pure Harry lo sa che ha riconosciuto Harry Potter Dai Harry Potter Guarda che sono meglio questi Come Draco E n'altro Perché hanno la forza Di cambia idea Non te fidi che non l'abbia riconosciuto? Gli fanno vede pure Hermione E questo è Hermione? Oh sì No forse No so Copre pure Hermione Draco ma che c'hai oggi? Tom Felton Ti amo sempre di più Draco Se questo è Harry Potter Emo svortato Ma l'abbiamo portato noi Vi sarà elargita una commissione Ma perché pare un emoji con dei problemi? Perché pare un emoji con dei problemi? Ma che ne so Gli hai fatto una fattura pungente Per non farlo riconosce È vero o no? Che cos'è quello? La spada di Godric Ma non dovrebbe stare là Dovrebbe stare nella sua camera blindata Alla Gringot Che è stata chiusa per l'ultima volta Da Piton Bellatrix Non ci rimane troppo bene E 4 contro 1 Gli è mena a tutti Ma che bella Dricks Gli ha la molla eh Richiudi ste gnappette Ne sotterranei Tranne la nata babbana Facciamo una conversazione Donna a donna Oh sì Che bello allora Piacere con due maschi è veramente difficile eh Poi se penso che ho perso un anno di scuola Pesta presto sta cosa Hai visto Ron quanto è preoccupato? Secondo te vuol dire che gli piaccio? Harry e Ron Vengono rinchiusi nelle segrete Da coda liscia Ma i tempi quando ero un personaggio secondario che faceva le cose eh E chi c'è pure nei segrete? Luna E Unci Unci E Dean E Ollivander Al piano di sopra intanto Bellatrix Tortura Ermione E la tortura consiste Ne stagli sopra e strillagli in faccia Dove l'ha preso? Dove? Mi metti qualche verbo Non si capisce neanche T'attacco i pidocchi sa No please Come sei cattiva Ammazza Guantanamo proprio Guantanermio Non ho preso niente Non ci credo E allora desci tacco il mignolino No E stigmate La passione di Ermione Al piano di sotto Ecco Unci Unci Ullivander Unci Unci Lo stesso folletto che portò Harry Potter al film 1 alla camera blindata Ermione intanto Strilla Ermione Luna Grande amica di Ermione E' disperata quanto Ron Oh Harry Sanguini Ti metti i pezzi di vetro nei cassini Coglione LOL Harry chiede aiuto allo specchio E lo specchio ammicca Codaliscia ritorna A prende Unci Unci Per verificare se la spada sia un falso oppure no E Harry lo prega di dire Che è un falso Per sviar Bellatrix Codaliscia se ne rivà E arriva Dopi Lo staggista schiavo Cicciato fuori solo per crepa Per il crepa Viva il crepa E tu non sai che nel terzo libro Nel quarto libro E' pieno così di pezzi con lui Ancora tu Ma non dovevamo vederci più Ha chiesto aiuto Eccome qua Che l'abbia mandato l'occhio azzurro Taglie con l'illuminati E il triangolo con l'occhio Dobby ma Puoi smaterializzarti qua dentro Fa come te pare Si Ma nessuno si caga sti elfi ragazzi Ma questi se si riportano Le leggi magiche Con loro non funzionano E' un casino Pura Hogwarts Possono smaterializzare Fanno come gli pare Dobby Chiappa tutti e salvali Ok Harry Potter Bravo Dobby Ritiro l'ordine restrittivo Bus Non son degno Harry Potter senpai Quando vuole signore Signore Sono in un gruppo bellissimo Abbiamo tutti ragazzi Lo ritiro a fine missione Va all'ordine restrittivo Bus E Dobby li porta tutti A Villa Conchiglia Da Bill e Flor Mentre Harry e Ron Aspettano coda liscia Beh fai il trappolone Eccolo eh Ecco Arriva il pezzo brutto Sotto trama comica Che popo sei ridi Ai otto anni e mezzo A nove Già di piano per culo Io non so se lo mettono dopo E mo che sto a fine film Non lo mettono E lo devo dire Ma Cristo sa E non lo vedremo più eh Questa è l'ultima scena De coda liscia Cris Coda liscia Se difende E sta per strozzare Harry Potter Con la mano argentata E Harry Mi vuoi ammazzare T'ho salvato il culo Sei in debito Fai schifo E coda liscia Se ferma Il potere dell'amore Poco un riflesso condizionato Ha avuto un attimo d'esitazione Questo gli ha salvato la vita Il terzo film Se no Sirius e Lupin Pure coda liscia Se stupisce Harry gli ha salvato il culo E coda liscia Non so può scordare E la mano Lo strozza Perché Almeno penso Siccome è stata creata da Voldemort Che tutto accetta Tranne l'amore La mano lo sa Che ha tradito Il lato cattivo Della forza E lo strozza E questa È la fine De coda liscia Addio coda liscia Insegna gli angeli A dormire con minorenni Pe anni No Crusticino Cioè doveva morire qua Perché non chiude il personaggio No ma i sceneggiatori Sono bravi Li pagano Non riescono manca A chiudere sotto trame Sargono le scale Il boccino li segue Ma sta a voleripialo Unci unci alla domanda È vero sta sposa Risponde Boh Quando in realtà dice No È belladrix Frame da Hermione Con i tatuaggi anni 40 Associazione coi numeri degli ebrei T'ho detto E come ebrei Ah che c'è ebrei Passiamo da De coda liscia A citazioni dei drammi Da storia vera La gringot È il posto più sicuro Che c'è Bugiorno Dai Finché tortura quello Chi se ne Torniamo dalla sporca Madblood Che schifo i madblood E no E ho vedi Che stanno cose Battaglione per salvare la donzella Pim pum pam Sbiii Fermi tutti O sbrago la donzella Azz Poserebbe inutile combattere È il motivo per cui lo stiamo facendo Well played GG Chiamate il signor oscuro Ma non mi sembra il caso di scomodarlo Se ne andiamo se ne andiamo Oh guarda la mia faccia è pure tornata normale Lucius sta per chiamarlo Ma prima Pos a GioGio Solo cino sa da me Gnic e gnic Si sente un rumorino dal lampadario È Dobby che sta cercando di sganciarlo Gira dall'altra parte Ok Dall'altra parte Oh a tuoi sensi Orario antorario Dimmi del quale Schiocchi ai dito e falle esplode Ok Cacciara Hermione liberata Damme bacchette No sono me Ladro polizia Auror Dobby è risolta la situazione Chi è stato? Io Tiè Il colpevole Il maggiordomo Il nano gnomo Ma che sei matto? Potevi uccidermi Il prescelto poteva morire Dobby non voleva uccidere Dobby voleva mutilare o ferire gravemente E la caccia fresa l'hiamo detta Come osi sfidare le tue patrone? Ti facciamo lavorare al progetto Corri il nuovo ogni tre mesi Viva la certezza del futuro In grato Dobby non ha patroni Dobby si è messo in proprio Libertà Bravo Dobby E via Ma Bellatrix non ce vuole sta Dobby infame per teso le lame E mentre si sta smaterializzando Il contello Entra Non entra Entra Non entra Entra Non entra Entra Bellatrix capisce Che ha fatto i danni Cambio scena So salvi Tutti a armare Tutti a armare C'è sta Yorklux da trovare Stanno tutti Beh Grazie Dobby sei forte Quando non cerchi di uccidermi Perché c'è morto lui Dobby Muore Morto De colpo da strega No è una tragedia Scusa Comunque Bella scena Precisa Il coltello Lui che barcolla Me l'avessi fatto pure vedere Nei film terzo e quarto Eccetera Dobby Gli avrei voluto più bene Ma io voglio bere uguale Dobby no Un bellissimo posto Per stare con gli amici Dobby E' molto happy Dice solo Harry Potter E poi more Splat e fine Harry Potter Così Però C'è da non buttare la presa bene L'amicizia Pure quando Dobby more L'America Muore per salvare Ha scelto Da elfo libero Di salvare i maghi Ed Harry Potter Che quanta gente Dovrà morire per te Pure il piccione Si è suicidato Per proteggere E lo so Lo so pure io Oh Dobby Se non best Perché il best è Piton Top 3 migliori personaggi Desta saga dei libri A mani basse Piton Harry Dobby Top 3 del muore Perché Harry è fico E a me è mai piaciuto I protagonisti delle storie Se mi piace Harry Ricordi che è proprio bravo Fidate Per esempio qua Mo vedi che farà Arriva Luna Luna se ti metti a fare Sotto trama comica Ti metto una tomba con lui Gli dovremmo chiudere gli occhi Non ho capito Se è una sotto trama comica Ma sta attenta a te E viene sepolto lì In riva al mare Addio Dobby Insegna gli angeli A essere ancora più bravi E perché te dico che Harry nei libri è bravo E anche qua Perché scava la tomba Senza magia Appalate Come si deve Cheat Per rispetto al suo sacrificio E poi Harry se incazza Ogni due per tre No come questo E tutti vestono a Dobby Harry è dal giubbotto Ronni i calzini E le scarpe E un berretto di lana Per sottolineare la sua libertà I vestitini Per gli elfi No Basta popiango Quanto fanno Vabbè c'i jacos Però la pietra Metti la pietra Harry mette pure una pietra Levicata dal mare E ci scrive Con la magia Qui giace Dobby Un elfo libero F4 Verso l'orizzonte Intanto Voldemort Dopo aver punito quelli A Villa Marfoi Vola verso la tomba di Silente Che marca il funerale T'hanno fatto vedere Al film prima Ma quello è un altro video È un altro video E Volderider Signore Il profanatore di tombe Cosa stringerà Tra le mani Silente Ebbene sì Proprio lei L'abbiamo sempre avuta Davanti l'occhietti La bacchetta di Sambuco Che ora è in mano a Voldi Lascia No E lascia Vai Voldi L'umo smaxima tutto Smarmella Eeeh Fine Parte 1 Film 1 Che però sto film So tre quarti del libro Ma perché? Sarà che mi sono abituato eh E alla fine ci hanno provato un po' di più Se vede un po' di più a mettere cose Perché il sesto per esempio Hanno proprio tagliato i ricordi E cose importanti Ma come se fa Merop Winkie Pure qua qualcosa hanno tagliato Ma bene o male Ce sta tutto Sempre semplificato eh Ma ce sta Mo però se il secondo film Hanno buttato in cacciare i cosi Che hanno tutto il tempo per spiegare eh Rosico 10 capitoli su 40 sono rimasti Lo vedremo al prossimo film Che è ora Titoli di testa No Parte subito con la scena di prima Questa ma frego io Se Titoli di testa C'è più manco a musichetta Ma un canto alla Lord of the Rings Senti che roba Voldy si è fregato a bacchetta Vediamo come andrà a fini Harry Potter è l'ultimo film Mi commuoro madonna i film Il settimo film di Harry Potter parte 2 Si apre con una panoramica di Hogwarts Dove si respira una bellissima atmosfera E' vero o no Di senatori Di senatori ovunque Quanto avrebbe rosicato Silente Piton Ciao Piton Neo preside di Hogwarts Sta in finestra Mentre i suoi studenti Marciano con ordine e disciplina Noppi Noppi Passo Altri titoli di testa Eccola la lapide La lapide di Dobby Oh bravi Sempre dopo le cose Però Mi fate preoccupare Che ne mettete Harry Sempre con sto cazzo di specchio Ma quante volte l'avete messo Ora c'ha pure senso Perché Harry si chiede Chi cazzo è questo E perché conosceva Dobby E gliel'ha mandato Ma non esiste Solo sta sotto trama Tutti sono al sicuro A Villa Conchiglia La casa di Bill e Floor Protetta anch'essa Con l'incanto Fidelius E il custode segreto E' Bill Che ci abita E' il custode segreto De se stesso Quindi nessuno Potrà mai trovarli Perché il custode segreto Abita nel posto segreto E quando lo trovi J-Spot Ma non poti fa pure te Non stiamo a chiedere ste cose Devo parlare col folletto Primo Un po' di rispetto C'ha un nome Secondo Harry in teoria Se chiede con chi parlo prima Unci Unci Ollivander Orcrux O Doni Come decidiamo Fammi la conta Ambra Pace Ciccocco Tredd G sul copo Orcrux Unci Unci C'ha un bello Ti ricordi di me Non credo Ti ho mostrato La tua camera blindata La Gringot Ah lo dicono Bravi Sì Quando ho scoperto D'essi ricco Best day Eva Sei famoso pure Tra noi folletti Potte eh Perché Voldy Ci trattava de merda E tu ci hai liberato Grazie Allora dateci una mano Nella guerra Contro il male Noi c'entriamo niente Nell'eliti Tra portatori Di bacchette I folletti So come la spizzera Infatti C'hanno le banche Tutti i sordi Te dice culo Che t'ho visto Scava per l'erfo Sei bravo Do la trovate la spada Bella ve Ma lasciata silente È mia Mia La mia piccina Pusso io Perché Bellatrix Pensava che stesse Nella sua camera blindata Perché ce stava Ma è un falso E non ve ne siete accorti Certo che sì Siamo folletti E invece qua dice La riproduzione è molto convinta Ma che cazzo dici Ma un ebreo Un folletto Se fa fregare Ne riconosce un tesoro Fatto dai folletti Tra l'altro È nostra E chi ci ha messa Quella falsa Piton Ma che cazzo Fate spoilerate Ma che siete scemi Ma che dici Piton è cattivo Ora come ora Non fatevi nei dubbi O spettatore Il plot twist È figo Perché appunto Uno non sospetta niente Parlate dei folletti Non te piton a caso Ed ora Un po' di storia Ci troviamo in Inghilterra Magli e folletti Per centinaia di anni Si sono contesi Il diritto Di portare una bacchetta Questo perché I magli Si sono sempre rifiutati Di condividere I secreti Della fabbricazione Delle bacchette Cattivi Parlano quelli Che non hanno mai detto Un cazzo Su come si fabbrica Il super asciaio La roba bella loro È storicamente Irrilevante Razzista Follettista Ma le potete fa uguali Le magie voi E sti cazzi Vogliamo anche noi Secreti Così saremmo più forti Cassa all'erfi Ai folletti Dagli pure le bacchette È finita Già se possono sbadire L'insatto cazzo Gli pare Pure le bacchette Te soverchiano i maghi Ecco perché li tengono a bada Voldemort c'ha ragione Anche la spada De Godric Per esempio Di chi era? La spada De Godric Ma che è una domanda Alla Chi è nato a Godric Solo? La so Era de Godric La spada de Godric No Non scepevo mai E che cazzo Era di Ranci il primo Ed è stata sottratta da Godric Ladri Coraggio fegato Cavalleria Cleptomania Cleptomania Noo E una Noo Follefina creation Cazzo Scusate Faccia in bocca alla Gringot Eh la vedo più dura De Norcrux Nel primo libro So entrati La difesa era i minimi La camera era vuota Borbodor Sciaglioni da datte Non perdi occasione Per far l'erribizionista Io gestisco una banca La boraccio E allora cosa vuoi Per i tuoi serviggi Quella lì Quella lì Ma porca dai Ce devo spaccare Gli Orcrux Guarda quanto me frega Guarda Harry ma che vuoi fare Io vuoi dare la spada Tempestata Dei rubini Guarda che sono sordi L'arma per gli Orcrux L'arma per gli Orcrux Sì Ma non gli ho detto Quando gliela darò Sì Sì mi piace Che fio di una porchetta Che sei Harry Harry infame Te credo che i creature magiche Non si fidano di i maghi Lo so È un po' borderline Come cosa Ma dobbiamo entrare Nella camera delle Strange Perché Hai visto Bellatrix Quanto era sconvolta Perché qualcuno è entrato Nella camera sua E te credo Io sono boccato Nella cassaforte Rosicherai pure io Se avessi una cassaforte E qualcosa da metterci Aveva paurissima Che Voldemort lo scoprisse E chiedeva insistentemente Ad Hermione Cos'altro avevamo preso E che altro Ci starà nella camera Rosso Relativo Rosso Rosso Lo scudo Dei Grifondoro Un Orcrux Ma sei sicuro Ambulanza Te pare Secondo me L'Orcrux Sta là Secondo me L'Orcrux Sta là Tiè Ambulanza freestyle Sfruttamola visto che passa Ma sei sicuro Un Orcrux Alla Gringot Apposta perché Alla Gringot È il vero simbolo Del mago Che ce l'ha fatta Lo diceva sempre Orpolosone Per posto Alla Gringot Comunque La cassetta di sicurezza Questi sono davvero Come la spizzera I sordi nascosti E ma sono Orcrux Fiscali E poi è il posto Più sicuro del mondo A parte Hogwarts Ma Serri Tu sì che lo capisci Al signor oscuro Non è vero Non dire così Arriva Flor Che gli imbruttisce Flor Sei riuscito ad arrivare a quarta Torneo tre maghi Quarta Tre maghi Eh Dai Discussive please Visitina da Ollivander Che ha passato Più di un anno Prigioniero Sta rovinatissimo Vorello E dopo Giorcrux Si parla Dei regaletti Del muori Sto giro Ma prima Sa dirmi Di chi era Sta bacchetta Certo Io mi ricordo Tutto Legno De bancale Con piume De faraona Questa è la bacchetta De belladrix Ma trend Di conto che questo Si ricorda ogni bacchetta E a chi l'ha venduta Ma che è autistico lei Vabbè E questa Questa era Di draco Era Sì Perché se tu sconfiggi Un mago E lo disarmi Le bacchette Possono cambiare Padrone Traditrici E sta cosa È importante Ma perché Mo' le bacchette Pensano Mi costringi Ma fa che Anna decitazione Ah ho capito Che vuoi È la bacchetta Che sceglie il mago Signor Potte Sono legami complicati Tutte cose La magia Ma si dice Che esista Una bacchetta Passata di mano in mano Grazie a questa regola Della fedeltà Appunto Eh la storia È costellata Di fantomatiche Stecche della morte Bacchette del destino Pezzi di legno Dell'inerutabilità Che so passate Di padrone in padrone Attraverso L'omicidio Il maglicidio Perché è la bacchetta Più potente Suscita desideri Brutti Come l'unicanello Sì Henry sì E lei gliel'ha detto Vero? Ehm E Voldemort Vuole quella bacchetta Vero? Ehm Egli ha detto Pure dei nuclei gemelli Vero? Ehm Per questo Ho preso La bacchetta De Lupo Lucius Ma io ho fatto Tutte cose uguali Al pezzo del sidecar Me so difeso Senza volerlo Ma lo volete dire? Perché non lo dite? Voldemort cerca La bacchetta apposta Per superare sta connessione Strana che ha Co Harry Ma che non riguarda Le bacchette A quanto pare Ehm E non lo dicono Infatti quel pezzo Dei film Andrà a puttane Non si capirà Perché la bacchetta Sembra che Harry Sia figo E lo controbatte Ma dove cazzo va Harry contro Voldemort Film mi sembra Che l'unico Tra noi due Che sta facendo Uno sforzo Per evitare Che io ti meni Sia io La stessa persona Che prima o poi Ti menerà E namo L'idea che lo scuro signore Abbia la bacchetta Di Sambuco Però Ehm Tremenda Formidabile Potrebbe fare cose Terribili Sì Ma grandi E lei ha spiattellato Tutto Mi è cruciatissimo Harry Ho dovuto dirglielo Tutto a posto I genitori di Neville So impassiti Piuttosto che falli infami Ma tutta a posto Magari so solo leggende Non so leggende Magari non la trova Dai L'ha trovata Harry so stato un anno al gabbio Muovo dal colpo di gracia Bastardo traditore Eh Si riposi signore Ma non prima Dell'ultima massima Harry Se Voldemort Ha trovato la bacchetta So cazzi tua Ma va Allora dovrò ucciderlo Prima che mi trovi Sì ma se lo uccidi Tu hai trovato lui Quindi lui te trova Semanticamente Prima te trova Poi lo uccidi Vabbè dai Quindi ricapitoliamo Ollivander ha detto a Voldemort Che Gregorovic Diceva in giro D'avere la bacchetta di Sambuco Ma che è stata poi rubata Da Grindelwald Che fu sconfitto da Silente Che ho Di me tu Ma lo copro Ma comunque Ma come ha fatto a batterlo Cioè sta bacchetta Non rende invincibile Stateci tutti Forse lo fanno vedere Nei film dopo eh Che so il prima Ma io non l'ho ancora visti Quindi la bacchetta Arriva fino a Silente Voldemort c'è arrivato E si è preso la bacchetta Dalla tomba Ma sarà morto davvero Silente? Sìììììììì area E allora chi ci ha dato la spada? E chi ci ha mandato Dobby? L'occhio azzurro Ehh Silente magari è morto Ma c'è sta Dana Ma non uguale Va ora in onda Mistero Nel mondo di Harry Potter Quando stiri le zampette Hai due scelte Andare avanti Come fece Sirius Perché infatti Harry, a fine del quinto libro, va a chiedere a Nick se Sirius non avesse scelto invece la seconda opzione Cioè diventare fantasma Una pallida emiliazione di ciò che si era in vita Per paura di andare dall'altra parte Ma Silente ci ha andato dall'altra parte Lui voleva andare avanti Quindi non può essere lui Loro pensano addirittura che potrebbe essere Silente fantasma E invece no, non può essere lui Anche se ci sarà veramente andato dall'altra parte Non lo sappiamo Ma sappiamo che c'è un'altra scena di quelle diffindate del secondo film Il piano per entrare alla Gringot Polisuccarsi da Bellatrix C'hanno un piano solo E Buscio de Felix Hanno un capello de Bellatrix Ma una volta dentro Come riconosceremo l'Orcrux? Lo sapremo Come? Fidate Ma rigà Può essere ordiatemo la coppa E Flor gli presta il vestito che indosserà il funerale di Zia Muriel Ma è viva Non se sa mai In tutto questo Arriva pure Lupin L'inatterrabile Tagliatissimo pure Lupin Tutta la famiglia dei Lupin Tonks Tutta affanculo Vi serve un affanculo tutto Via via Che gli avverte che è nato il figlio suo e De Dora Yeah Un metalupettino Eh bisogna rifare la casata E vorrebbero Che Harry sia il padrino Come Sirius lo fu per lui Occhio che lo devi mantenere se succede qualcosa eh Ma che vuoi che succeda E Bill Lo mette in guardia dai folletti Perché Un altro po' di storia Per i folletti Il proprietario di qualcosa È chi la crea Non chi la posta Come coi mimini Sì No No chi la vendi Quindi se un folletto vende una cosa a qualcuno E quello more Per loro dovrebbe tornare ai folletti Il pagamento è stato solo un noleggio Perché quella cosa è stata solo noleggiata Da chi ha speso i soldi Che ti tramandi e cose Ma che fai Ma ridascia la roba nostra Quindi per lui La spada di Godric È dei folletti Eh questa è una cosa particolare A me mi colpì eh È figa E quindi occhio Quando fai un trade coi folletti Perché so infami Sì ok dai Ci penserò Grazie Altra scena tagliata La partenza di Luna Popoca la valigia Ma che è Casablanca È filler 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 Ma io volete far dire cose Che il pubblico vuole sapere Tipo Come è fatto un ricciocorno schiattoso Signori miei Finalmente la verità Il ricciocorno schiattoso È una bestia Con delle orecchie piccolissime Tipo ipopotamo Ah vabbè chissà che me credevo Viola Ma come viola Vabbè famo che può essere Orecchie piccole Viola E pelose Ok Amano il valser E per chiamarli Devi canticchiarlo Con la bocca chiusa Ma va a cagare Oh ci ho provato Ma troppe cazzate Guarda che esistono Mio padre mi ha preso Un corno Per Natale È una di erumpet È esplosa a casa Sei una senza tetto Ron arriva Travestitissimo Da Joe Snow Ron Snow È travestito Non polisuccato Perché ormai Basta solo per Mione E meno male A che basta Che la pozione svolta Ma poi nessuno Che pia contromissione Paolo di succo Può entrare dappertutto Vabbè E quindi E insomma Oh ecco il Mione Bellatrix Fine scene tagliate Sempre tutte in fila Boh Vabbè Becca il cambio Di risoluzione in diretta Va Unci ucci Dai il Mione la spada No Unci ucci No E dagli E dei folleni E damme qua How could this happen to me Ucci uc mi raccomando Se gliela famo Te do la spada Dopo che ho sprecato tutti i lorcos Ok Ok Sì sì Me sto preparando un bel piattino De cacca a bombe E potete ammirare La cattiveria nel suo sguardo E via Si materializzano Boh Pare nocturnali La parte dei diagonali Dove non entrano manche Guardie Gli aurori Guardiauro Ma forse è solo diagonali Che ormai fa schif Come nocturnali Signora Bellatrix Buongiornissimo What the fuck Sei Bellatrix Trattalo come feccia Cazzo di guardia Ucci Subito subitissimo Scus Eh Harry si mette il mantello Almeno stavolta col mantello Odore si fa sempre Potere del Griskin E si torna la Gringot Quanti ricordi dal film Unissimo È tornato Perubà Bellatrix e Theon Ma sono sbagliato Ma che John È uguale a Theon Madonna i miei midi Si avvicinano al banco Ham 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 Oh Un attimo che sto a scrivere Lea signora Bellatrix E lui E che vuole Innanzitutto debbo dirle Che è un onore Essere serviti dall'uomo Termoropoli in persona E poi vorrei accedere Alla mia camera blindata Identificazione prego Hanno mangiato la foglia Imperialo Imperius There was something in the air that night Madame Lestrange Mi scus per il mio rude comportamento Mi segua mi segua Really nigga Harry imperia il folletto Eppure Travers Un mangiamorte che stava là con loro Ma vabbè Una delle tre maledizioni senza scus Ma poi scus o dico io Ma le maledizioni senza scus Ma non so Quattro Cioè Yorkrux Posso farli e me perdoni? Boh Va E Pezzo Oh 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 Grigiano E si va Tanto in profondità Perché la famiglia di Bellatrix È una delle più antiche E meglio protette Per esempio Dalla cascata del ladro Che cancella ogni travestimento Pozione polisucco compresa Splash Ehm Ma che è una fatality Fatality Fine Morti Arresto momentio Arresto momentio Arresto momentio Ma che è? L'incanto screenshot Mi piace sto prima La mission impossible Eppure nel quinto firma Hanno fatto Vabbè Proseguiamo Criminali Harry potte la sapevo Caduto in basso Ma non fino a sto punto Imperio I profumini belli Sta senza pensieri Arrivano alla camera blindata Delle Strange E come ogni tesoro Che si rispetti Affa la guardia C'è un drago Da di verna Rinchiusa qui Da sempre Mezzo cieco Che associa il rumore Dei sonacci Al dolore Ma li mortacci Ma poverino Se un ciumcide stava simpatico Ora smette subito di esserlo È un infame un ciumcide Verrà in merda E faccia cattiva Daenerys fa causa A tutti quanti Piri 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 Alla porta Ed ecco i tesori Tesorissimi Freghiamo se tutto No Ron Ci ho provato Accio Horcrux Sì Accio pace nel mondo Fosse così facile Cerca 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 I Madblood Se sa Non riescono a sta fermi Ma manco i puro sangue E toccano roba Cosa tocchi Che si moltiplica Hanno aggiunto la maledizione Gemino E flagrante Tutto quello che toccate Si moltiplicherà E vi scotterà Tutte ustioni infatti Qua sto pezzo ci avranno Proprio brutto Ma Henry Grazie ai poteri De localizzazione È peggio del Dragon Radar E infatti quante so E spere Sette Sempre sto cazzo Di sette Riesce a trovare la coppa Che è lì Pronta per essere lutata Ormai però La situazione è ingestibile Pezza se bruciassero pure infatti Fermi tutti Sense movemo Non se moltiplicano Premio Nobel Pa Magia subito Presa Da Mosè Sta buono Henry Ma sbatte il grugno Pettera Fratturato in più punti Morto Fine No Unciunci Acchiappa la coppa Che sfugge al presceltissimo Dammi la coppa Unciu Non alimentare luoghi comuni Sgradevoli Tu dammi la spada Ehm Vuoi rispettare il patto Vero? E come no Non ti fidi della parola Del chosen oneissimo No Ciao Sto fio De una mezzerfa Al ladro Al ladro Al metalupo A correte Bastardo C'avei ragione Ti avrei dato proprio mai La spada Ma Bastardo Arrivano una meriade dei folletti E unciunci se imbosca In mezzo a loro Con la spada Meno male che abbiamo ancora Bongi Grande Bongi Una sicurezza Non tradisce Tra Crasprix Ma che cosa Le sottotrame dove crepano Folletti innocenti Non fa ride Poveraccio Come se ne andiamo Come Daenerys Come come Daenerys Lei è Hermione Nata dalla dentista Distruttrice di catena Regina dei Magplod Prima del suo corso Comunque davvero Così fanno Liberano il drago Che continua a uccide Folletti Ma questi son morti Precafaccina triste Prima Ma questa è una tragedia E' la fine del trono De spada All over again Il drago Cerca di guadagnarsi La libertà E la gente Continua a morire Malissimo In modo immotivato Bordello negli uffici Ma pure voi Costruite sopra un drago Non edificabile Mi ricorda Skyrim Sto drago Continua a seminare Morte e distruzione Ok Ha vendetta vera Ma così Un po' troppino Eh se non distruggo La banca Sono un coglione Finalmente è lì E si erge In tutta la sua Possanza Ma lo vedi perché Gli fa quattro zampe Va Un piccione Un pollo spennato C'è pure il colore Si vai però E il drago Si libra nell'are Per la prima volta Nella sua vita Ciao poveri Babbani de merda Daenerys ritira La denuncia Il drago In tutto questo Manco se ne ha accorto Che c'ha sti tre sopra Che non so Cascati dopo tutto Il casino Questi cavarcano tutto Ippogrifi Terstal Scope Draghi Ma si Comunque Meglio per drago Viperna C'ha pure lo spuntino Momento Hercules Adesso per tutti e tre Non importa se Non sappiamo cosa fare Di silente io Si mi fiderò Anche se di lui Non mi ha mai detto Un cazzo Sì mammo Questo ci porta a Westeros Sartamo E daglie Visione Ma può mettere se butta E che cazzo Harry rischia l'annegamento Ma sempre meglio De quelli alla Gringot Che vengono puniti Da Voldemort Che ora Se rende conto Che Harry sta cercando Gli Horcrux No quando li distruggono Lui non se ne accorge Lo so che è strano Gli accortelli l'anima Cazzo Ma non se ne accorge Perché appunto È talmente devastata L'anima sua Che ormai Non siete più niente Se no ti pare Che non la protetti Meglio da prima Ma la cosa bella È che siccome Mo se ne accorto Ripensa a tutti i nascondigli E glieli spiattella Harry Grazie alla connessione No Cazzo allora Veramente era meglio Se se ne fosse accorto prima Ci risparmiavo a mesi De disagio Harry si esibisce Nel solito Mini spieghino Con l'arte Che non so Sintonizzati Con Voldi TV Devi chiudere la mente Stiamo all'ottavo film È un po' tardi ormai Uno degli Horcrux È a Hogwarts E c'entrano i Corvo Nero L'avevo detto che uno era Hogwarts Oh ma poi con tutti i posti controllati poco eh Come c'entriamo a Hogwarts Mo te lo dico Anzi no Perché la fine di tutto si avvicina Harry zitto zitto cacchio cacchio Sta riuscendo nell'impresa Di distruggere o recuperare gli Horcrux Non sa manco lui come sta a fa' Voldemort ormai dove va Punisce gente E non è contento La prossima meta è Hogwarts Lo scenario finale di questa storia Alla prossima settimana Con la penultima puntata Di Harry Potter 7